Aspia! Questo è il mio soldoglio! Aspia! Aspia! Barbara! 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 Angare che c'è in mano, un riccio! Un riccio! Aspia! Aspia! Falla! Falla guardare bene questo dolcino! Come lo chiami tu? Vai, almeno! Come lo chiami tu quei dici? Alpe! Dolcino, dolcino! come si è piccata la camera? si mangia luce vai mangiatella santo come si è piccata? non è bello, mangio! il tasso è il nostro chi è minchia? non ci posso dire, non ci posso dire non ci posso dire, di ciò io pure dopo devo chiamare la bocca e devo pulita la lingua santa è la mia mi chiamare senta la bocca pulita io no la lingua santa è la mia fai vedere raga, arrombi i santa apri la bocca pulita guarda come sono andata le guarnate ma non ti riesce, se si mangia mi metto scommesso a casa non ci sai non ci sai non ci sai non ci sai non ci pensavo che non ci sai ma chi si mangia non ci sai mi sa ovale non ce mai non Dolso non c'è non occuero ragazzi e cosi tenerà ma las compito mi davanti estero ciao No, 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 no.